Medusa di Chia Coniglio Conejo Oca Gansa Calamaro Pussy Gepardo Cheetah Volpe Fox Insetto Insetto Rospo Toad Dinosauro Centopiedi Centopiedi Capra Cambi Leone Lion Cavallo Cabayo Ranyo Spider Trikeko Walrus Tartaruga Tartaruga Pagom Ape B Passero Maya Tigre Tiger Gattino Cutting Ostrica Oyster Delfino Dolphin Vacca Vacca Bacca Bacca Animale Haio Ippopotamo Hippopotamo Hippopotamus Corvo Ua Cinghiale Bore Colomba Colomba Calapati Piccione Calapati Rana Polloca Cucciolo Popi Pecora Tupa Talpa Talpa Nonnal Cimia Ungori Gufo Owl Uccello Ibon Farfalla Butterfly Vespa Vespa Wasp Falco Ho Stella Stella Marina Starfish Starfish Granchio Crab Cervo U.S.A. U.S.A. Elefante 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 Aquila Eagle Colo Coleottero Culeottero Beetle Pesce Isda Quaglia Quail Cavalla Mare Avvoltoio Vulture Pelicano Pelican Porcospino Porcupine Formica Ann Gallina En Alligatore Alligator Lumaca Suso Verme Worm Pavone Peacock Squalo Peitang Pollo Mano Pollo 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 Riccio Hedgehog Pollo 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 Aragosta Gatto Scoiattolo Vongola Lucertola Gallo Tanda Coccinella Ladybug Topo Mouse Topi Mais Cabaletta Tipaklong Polpo Octopus Struzzo Ostrich Mostro Halimau Serpente Serpente Ajas Chino Chino Swan Blue Blue Caterpillar Anatra Anatra Potto Cicogna Stork Stork Libellula Dragonfly Falena Falena Moth Mayale Mayale Baboy Scarafaggio Ipis Kanguro Kanguro Kangaroo Gabbiano Gabbiano Seagull Unicorn Unicorn Camello Camello Camelio Renna Renna Reindeer Renna Reindeer Zanzara Zanzara Lamo Sirena Sirena Tacchino Turkey Balena Balina Pappagallo Pappagallo Loro Loro Fidanzata Fidanzata Girlfriend Figlia Anak Bambini Mga Anak Bambini Nipote Pamangkin Nipote Apo Persone Mga Tao Grupo Pangkat Pangkat Cugino Cugino Pinsan Ragazza Ragazza Familia Pamilya Pamilya Mama Nanay Dona Donna Babae Fratello Capatid Uomo Lalaki Lalaki Sorella Ate Figlio Figlio Anna Figlio Anna Bambino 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 Toddler Ragazzo Bambino Bambino Bata Bambino Bata Papa Tatai Figlias Stepdaughter Bambini Mga bata Amigo Kaibigan Finyas Filiastro Stepson Zio Tiyuhin Fidansato Kasintahan Nipote Apo Madre Inna Signora Lady Nonna Lola Matrigna Matrigna Stepmother Zia Zia Tia Chia Chiave Inglese Branch Stivale B B B B B B Lubed Lube Specchio Salamin Jacket Jacket Cicciuccio Cicciuccio Pasifier Fino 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 Sinuli Ponte Soldi Perra Camino Furi place Cucitrice Cucitrice Stapler Dispositivo Aparato Alko Alcohol Alcohol Sikkyo Bucket Olio Langnis Orologio Orasan Camicia Shirt Coltello Coccili Immagine Larawan Gabbia Kulungan Dado Dayes Kapello Sombrero Tatsa Tabo Coperta Blanket Chiave Susi Motore Engine Pantaloni Pantalon Utensili Mga kagamitan Mga kagamitan Lenyo Kahoy Telefono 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 Baril Baril Bottiglia Bote Cuscino Unen Vassoio Vassoio Contante Cash Lampada Lampada Lampara Pantaloncini Shorts Pettine Pettine Magsukli Magsukli Fotokamera Camera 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 Piatto Plato Spatzola Magsukli Magsipiliu Cesto Basket Lavanya Pisara Calendario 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 Bomba Bomba Finestra Window Piatto Piattino Saucer Pannolino Lampin Ciotola Mangko Mangko Sharpa Scarf Scarf Buanto Guantes Scopo Scopa Wallis Scopa Wallis Grembiule Apron Apron Strumento Tool Tull Capo Capo Americana Dizion Dizionario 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 Dino Vini Dino Sopo Dino Dino Orecchino Television Cartella Lalagyan Validya Malita Stufa Kalan Siringa Pantaloni Pantalon Spilla Pin Camera Silinto Lugan Lettera Sulat Bussola Compass Libro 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 Kukyayo Kutsara Tende Mga Kurtina Scala Scala Hagdan Calzini Medias Teleskopio Teleskopio Semi Mga Butto Jocattolo Laruan Veste Ves Ves Padella Pan Letto Letto Cama Matita Lapis Lapis Diamante Diamond Bicchiere Bicchiere Basso Forchetta Bicchetta Tinidor Maschera Mask Spazzolino Toothbrush Toothbrush Colino Strainer Makina Makina Seta Sutla Sutla Skatola Kahon Mayone Panglami Tenda Toothbra Toothbra Koffland Koffland Paldita Koffland Koffland Vecchino Bacuna Canottiera Vestito Cactus Braccioletto Vestito Mga damit Portafoglio Wallet Pantofole Cinelas Grucha Hunger Karta Papel Razoyo Pangahit Ombrello Umbrella Impermeabile Braincoat Pinze Playa Pastello Crayon Tappeto Carpet Giornale Pahayagan Pahayagan Benzina Gasolina Forbici Guntin Cacciavite Distorniliador Telefono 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 Lampadina Bumbilia Bumbilia Cucina Cucina Cosina Libreria Libreria Book health Casco Helmet Helmet Pastelli Pastelli Crayola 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 Sedya Upuan Penelo Pintura Pintura Foto Larawan Tavolo Messa Teiera Teapot Colana Quintas Armadio Aparador Pneumato Trematico Gulion Bagno Toilet Brocca Pitchell Scrivania Desk Bidone Bin Cintura Cinturon Cinturon Premio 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 Piatto Uliam Piatto Attrezzatura Kagamitan Spatula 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 Kula Basinet Basinet Calcolatrice Calculator Calculator Barile Bar aisles Cappuccio Capuccio Taki Capuccio Sapone Sapone Sabon gomma dentifricio toothpaste regalo regalo ghirlanda wreath tazza da tè teacup motosega chino ascia ax fazzoletto handkerchief metallo metal microscopio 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 underpants zaino baffa sacco bag Taccuino Quaderno Tappeto Alpombra Tovagliolo Napkin Stuoia Bani Pentola Palaio Righello Pinuno Cuscino Cushion Rastrello Re Rivista Magazine Koperkyo Takip Frigurifero Refrigerator Bambola Manika Calze Calze Medias Brocca Brocca Jog Vesco Vesco Bathtub Asyugamano Tawel Lanterna Lantern Lantern Pinna Panulat Bandiera Bandiera Bandila Armadio Aparador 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 Mazzo Palumpon Bollitore Bollitore Kettle Aparador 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 Pijama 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 Pijamas Mappa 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 Edificio Gosali Albero Puno Spazzatura Baso Rahan Terra Lupa Piscina Pool Foglia Dajon Rubinetto Rubinetto Fosset Ghiaia Gravel Strada Daan Fattoria Fattoria Buchi Roccia Batò Polvere Alicabo Pipa Pipa Pipe Giardino Hardeen Sala Hall Casa Baha'i Capanna Cubo Ufficio Piscina Piscina Doccia Shower Stendibiancheria Dami Pozzangheria Pozzangheria Pozzanghera Pozzanghera Erba Gras Gras Lapide Lapide Tombstone Suolo Suolo Lupa Riparo Canlun Canlunan Lavandini Lavandini Lumubob Tetto Tetto Bubbong Recinto Bacod Bacod Cancello Cancello Gay Pietra Batò Ponte Tullai Ponte Tullai Bagno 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 Casa Casa Home Muro Padre Palma Palad Mulino Avento Windmull Fiore Bulacla Strada Caglie Caglie Camino Cimni Castello Castiglio Fango Fango Pute Porta Pintuan Zona Lugar Lugar Camera Cilì Mattone Ladrilli Pintu Immondizia Immondizia Basura Tenda Cortina Campo Campo Buchi Pintu Femmare Femmare Pintu Pintu Nascondere Taggo Pintu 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 Leggere Basahin Pintu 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 Limosinare Pintu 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 Chiudere Malapi Creare Lumica Acquistare Trapano Raggiungere Migliorare Mapabuti Saltare Tumalon Applaudire Pumalappa Sgranocchiare Kneeball Guida Tullo Arrosto Inihau Cucire Tumahi Bere Bere Uminom Dare Dare Biggen Cuocere Maghurno Maghurno Aspetare Gopitino Seder Seder Umu Umu Risolvere Malutas Receive Receive Tumanggap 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 Scuotere Scuotere Ferire Ferire Cantare Kumanta Abraccio Yakap Amore Pag-ibig Strisciare Strisciare Crawl Manggiare Kumain Pisolino Napapago Tumad Incontrare Magkita Odore Amoy Vincere Manalo Volare L'umipad Impedire Pigilan Evitare Iwasan Crescere Lumaki Cuocere Lutuin Aperto Buksan Ciao Kamusta Derubare Rob Ascoltare Makinig Sonyo Pangarap Godere Tangkilikin Pensare Mag-isip Frigere Fry Griglia Grill Agitare Quag Arrabbiato Arrabbiato Gali Seguire Sundin Lavare Lavare Jugasan Russare Snor Snor Sviluppare Sviluppare Bumoo Bumoo Preferire Masgusto Domare Domare Ridere Tomawa Preparare Preparare Mag-handa Pulito Malinis Malinis Proteggere Proteggere Protektahan Scrivere Sumulat Rispetto Paggalang Paggalang Parlare Magsalita Sviluppare Piliin Piliin Salamat Bollire Pakuluan Mordere Kumaget Lavorare Lavorare Maglia Nii Arrampicarsi Arrampicarsi Umacchiar Gara Lahi Ricordare Ricordare Tandaan Giocare Maglaro Sorriso Ngiti Scavare Maghukay Investire Mamuhunan Insegnare Insegnare Bagno Bagno Maligo Maligo Schizzo Schizzo Venire Venire Halika Scoprire Matuklasan Matuklasan Construire Maunawaan Diminuire Bumaba Vietare Vietare Ipinagmabawal Dormire Matulog Violino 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 Violin Tamburo Tamburo Drum Drum Chitarra Chitarra Gitarra Gitarra 2 2 Dallawah 3 3 Tatlo 4 Apar 5 Lima 6 Animu 7 Pitou 8 Wallu 9 Siam 10 Sampu 11 Labin Issa 12 12 Labindalawah 13 Labintatlo 14 Labintatlo 15 Labintatlo 15 Labintatlo 15 Labintatlo Labintatlo 17 Labintatlo 18 Labintatlo 18 Labintatlo 19 Labintatlo Labintatlo 20 20 20 21 21 22 22 22 22 25 25 25 26 26 26 27 27 27 27 28 27 28 29 29 29 30 30 30 30 31 31 31 32 32 32 32 32 33 33 33 33 34 34 35 35 35 35 35 35 35 37 37 37 37 37 38 38 38 39 39 39 40 40 40 40 40 41 41 41 41 41 41 42 42 42 42 42 43 43 43 43 43 44 44 44 44 45 45 45 45 46 46 46 46 47 47 47 47 47 47 48 48 49 49 49 49 49 50 50 50 51 51 51 51 52 52 52 52 52 53 53 53 53 54 54 54 54 55 55 55 55 55 55 56 56 57 57 57 58 58 58 59 59 59 59 50 60 60 60 60 61 61 61 61 61 62 62 62 63 63 63 63 63 64. 64. 65. 65. 66. 66. 66. 66. 67. 67. 67. 68. 68. 68. 69. 68. 69. 68. 70. 70. 70. 71. 71. 72. 72. 72. 72. 73. 73. 73. 73. 74. 74. 74. 75. 75. 75. 75. 75. 76. 76. 75. 76. 76. 75. 76. 76. 77. 75. 76. 77. 76. 78. 78. 87. 78. 77. 86. 77. 88. 79. Pitong Putcham 80. Walong 81. Walong Potis 82. Walong Dalawa 83. Walong Tatlo 84. Walong Apat 85. Walong Potlima 86. Walong Ani 87. Walong Pitong 88. Walong Walong 89. Walong Potcham 90. Siam Napong 91. Siam Napot Isa 92. Siam Napot Dalawa 93. Siam Napot Tatlo 94. Siam Napo 94. Siam Napo 95. Siam Napo 95. Siam Napo 96. Siam Napo 97. Siam Napo 95. Siam Napo 97. Siam Napo 98. Siam Napo 100 1000 1000 1000 1000 10 11 12 13 Tonno Tuna Girasole Mirasol Tè Tè Cia Limonata Lemonade Miele Honey Carota Carrot Fagiolo Bean Caffè Capè Caramella Candy Mais Maiz Pesca Peach Sale Asin Mandarino Tangerine Tangerine Ghiaccioli Popsicles Rapa Turnip Pera Peras Peras Grano Trigo Aglio Aglio Bawang Limone Lemon Pizeli Pizeli Mga Gisantes Biskoto Cookie Vino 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 Ala Succo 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 Uovo Itlo Banana Banana Saging Ravanello Labanos Torta Pie Torta Zucca Kalabasa Salsicha Sausage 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 Tchibo Pagkain Medichina Gamot Pomodoro Pomodoro Kamatis Acqua Acqua Tubi Cioccolato Cioccolate Lattuga Lettuce Uva Uvas Pepe Paminta Tagliatelle Mga Bihon Brokkolo Brokkoli Brokkoli Marmelata Jam Plum Carne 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 Sedano Pinty Prugna Plum Ham Prosciutto Ham Ham Asparago Asparago Asparagus Tops Temperance Verdura Verdura Gulai Spinaci Spinaci Spinach Ananas Piña Patata Minestra Sopas Limone Lime Frutta Frutas Albicocca Apricot Mela Apple Arachide Peanut Riso Bigas Cavolo Repoglio Colazione Almusal Melograno Melograno Pomegranate Latte Gatas Gatas Pasto Pagkain Cavolfiore Calibre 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 Frutti di mare Seafood Insalata Insalata Salad Salad Anguria Pakuan Cena Cena Hapunan Hapunan Cipolla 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 Lampone Lampone Fungo Fungo Cipolla Cipolla Noce Noce di cocco Coconut Veicolo Veicolo Sasakian Metropolitana Subway Monopattino Scooter Carro Cariton Tragetto Ferry Helicottero Helicopter Treno Treno Tren Motocicletta Motorciclo Paracadute Parashoot Auto Auto Coche Barca Banka Trem Carretto Barrow Barca a vela Sailboat Aereo Aeroplano Sottomarino Submarino Bicicletta Nave Nave Barco Razo Rocket Aereo Aeroplano Sangwe Dugo Gambe Manga Binti Parruca Parruca Wig Fronte Nuo Nuo Pamay Barba Balbas Boka Boka Bibig Kola Kola Pandikit Spala Balikat Bola Bola Lalamunen Sopracciglia Sopracciglia Chilai Pollice Pollice Hinlalaki Cuore Cuore Puso Dente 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 Nipin Labbra Labbra Labi Sopracciglia Gomito Sopracciglia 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 Cervello Cervello Uta Pinna Fin Vita Baiwang Oso Bone Orekkyo Tainga Guant Guance Pismi Testa Ulu Faccia Mokha Collo Legg Spalle Balikat Mento Mento Fianchi Hips Stomaco Stomaco Cian Corpo Catawan Linggwa Lingwa Dila Angka Balakang Ginokia Ginokia Mga Tuhod Mga Tuhod Pakpak Okyo Okyo Mata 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 Dita Piede Piede Paa Piede Paa Piede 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 Timer Surfing Box Boxing Nuoto Paglangoy Arrampicata Pag-akiyat Saltellare Hopping Kalso Soccer Manubri Dumbbells Guida Pagmamaneho Shiklismo Pagbibisikleta Peska Pangingisda Aquilone Sarangola Combattere Lumaban Squadra Koponan Mente Zampira Pagkire Cabalcare Sumakay Mente Palso Pagkire Lotta Pakikipagbuno Tiro con l'arco Archery Jovedi Jueves Domenica Lingo Mercoledì Miércoles Martedì Martes Sabato Sabado Venerdì Viernes Lunedì Lunes Musicista Musicista Music Hero Veterinario Veterinario Segretario Calihim Hidraulico Tabero Poliziotto Poliz Barbiere Barbero Politico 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 Angelo Angel Angel Fantasma Ghost Ghost Infermiera Nurse Panettiere Baker Baker Minatore Minatore Menero Menero Insegnante Guru Guru Cavaliere Cabaliere Cabaliere Cabaliero Polizia Polizia Cantante Cantante Mang-aawit Macellayo Butcher Butcher Scrittore Manonolat Pescatore Maginista Regina Queen Queen Presidente Pangulo Presidente Imprenditore Negosciante Casciante Cassiere Cashier Cashier Strega Bruja Medico Doktor Mago Salamangkero Salamangkero Cameriere Waiter Contadino Magsasaka Chef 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 Contabile Accountant Barista Barista Bartender Fotografo Fotografer Avvocato Abogado Domestika Domestika Maid Principessa Princess Ottico Optician Optician Autista Autista Vescovo Obispo Esercito Hukbo Pirata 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 Receptionist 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 Capo Pinuno Pinuno Fiorista Florist Florist Farmacista Parmasiutico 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 Attore Attore Actor Capo Boss Parukyere Parukyere Tagapagayos Tagapagayos Falenyame Legname Carpintero Legname Carpintero Tiziotto Liziotto Cop Artista Artista Bianco Bianco Putti Marrone Cayumangui Cayumangui Verde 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 Giallo Dilau Blu Blu Azul Rosso Pulà Rosa Pink Grigio Colai Abo Disastro Calamidad Stella Stella Bituin Montagna Mountain Mare Daga Suono Tunno Nuvoloso Maula Tuono Tuono Colum Tranquillo Tahimi Neve Nieve Nieve Alba Dawn Fiocco di neve Snowflake Ven Ventoso Maangin Ventoso Maangin Vulcano Vulcano Vulcan Lago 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 Clima Arco baleno Fumo Uso Sole Arau Freddo Malami Vapore Singau Nebbioso Foghi Bagnato Basa Atmosfera Capaligiran Temperatura Temperatura Mundo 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 Pioggia Pioggia Ulan Calore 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 Init Mundo Umido Mundo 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 Terra Terra Daigdi Estate Teg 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 Natura Kali Kalikasan Kalikasan Luna Mundo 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 Taon Taon Data Peccia Mundo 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 Settimana Giorno Mezzogiorno Tanghali Mattina Umaga Notte Gabi Governo Pamahalaan Producto Pitura Kulayan Numero Bilang Chimica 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 Compleanno Caravan Funerale Libin Cerchio Bilu Messaggio Mensahe Lavoratore Manggagawa Manggagawa Kwadrato Parisukat Bola Bola Bubble Film Film Pelicola Film Flora Goli Film Flori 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 Casal Freccia Notizie Balita Pittura Pagpipinta Lingwa Wika Skala Scale Skultura Iskultura Triangolo Tatsulo Punto Punto Pacchetto Package Cubo Co Malattia Malattia Digmaan Digmaan Otagono Oktubre Arte Sini Sini Sporco Dumi Vincitore Vincitore Naguaghi Utente Gumagamit Gumagamit Kansone Kanta Paya Paya Pares Paya Paya Kasa Takdang Takdang Aralin Fuoco Apoy Firm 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 Lagla Pagano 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 Errore Error Pagano Pagano Cliente Customer Pagano Matematica Matematica Pagano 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 Gero Legge Batas Gero Plano Natale Pasquale Negozio Mamili Scuola Paralan Villaggio Nayeon Giungla Jungle Deserto Descerto Spiaggia Beach Tenuta Arian Drogeria Grocery Apartamento Apartment Aeroporto Paliparan Paliparan Supermercato Supermarket Supermarket Aula Aula Silid Aralan Biblioteca Biblioteca Isola Isola Isla Isla Autostrada Autostrada Faro Lighthouse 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 Café Café Caffé Paese Bayan Bajan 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 Grande Taba Taba Triste Malungkot Malungkot Stinky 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 Sotto Sotto Illalim Now Odorando Amoy Karino Maganda Forte Malakas Mato Galit Timido Nahihihiya Delizioso Masarap Annoi Annoiato Bored Buono Mabuti Pila Pila Elegante Nakaistilong Stilo Maligaya Maligaya Su Su Patas Agressivo Agressivo Impression Impression Impress Impress Pila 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 Tannong Investimento Pamumuhunan Divertimento Aliwan Attività Attività Educazione Ricavo Quita Sicurezza Kalintasan Sicurezza Seguridad Conoscenza Kaalaman Teoria Teoria Ricchezza Ricchezza Kayamanan Profitto Quita Società Lipunan Energia Energia Traguardo Laiunin Direzione Direzione Economia Economia Esame Pagsusulit Capacità Cacayahan Cacayahan Idea Idea Kativo Kativo Masama Fatto Katotohanan Katotohanan Angsya Pagkabalisa Amichitsya Pagkabalisa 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 Teknologyya Teknologyya Teknolohiya Liberta Kalayaan Dati Data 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 Grazie a tutti.